Sindaco, cantieri nel 2024 a Bari. Partono tantissimi cantieri, anche perché entro il 2026 per il PNRR e nel 2027 per i fondi di coesione dobbiamo spendere rispettivamente 700 milioni di euro e 300 milioni di euro. Stiamo parlando di un miliardo di investimenti, sono stati tutti aggiudicati, molti cantieri sono il corso, altri partono tra qualche giorno. Saranno interventi soprattutto di riqualificazione e di rigenerazione urbana, a partire dagli interventi sul mare. Sono in corso i lavori nella città vecchia, nel waterfront di Bari Vecchia, il progetto di Boigas a Santo Spirito. Partono a breve i lavori a Palese, il rifacimento del lungomare con la pista ciclabile. Abbiamo giudicato la gara per il waterfront di San Cataldo e poi partiranno prima il collegamento tra Torrequetta e Pane e Pomodoro e poi i primi quattro dei sei lotti di costa sud, è un intervento importante, parliamo di 75 milioni di euro. Poi ci sono le attrezzature scolastiche, ci sono gli 11 asili nido che partono nei prossimi giorni, a Iapigia, a Torreammare, due a San Paolo, nella zona di Palese Santo Spirito abbiamo 11 asili nido. Altre infrastrutture, altri interventi importanti sono sicuramente il più grande parco cittadino che partirà per quest'estate, sono 120 mila metri quadri il progetto del parco della Fibronite, il parco della Rinascita. 27 interventi di greening urbano, alcuni sono già stati avviati, penso al greening urbano che ha tolto la pavimentazione in asfalto e messo gli alberi sul parcheggio nella zona di Carbonara, vicino al mercato di Carbonara, anche il parcheggio dove abbiamo tolto l'asfalto e messo dei blocchetti permeabili e le piantumazioni di fronte al mercato di Iapigia, ma ci sarà tutto lo spazio a verde davanti alla chiesa di Catino, sono tanti gli interventi davanti a chiese, scuole che realizziamo con il greening urbano e poi tanti altri interventi che partiranno quest'anno, penso alla mobilità al BRT, penso a interventi sulle strade, sulla pubblica illuminazione, abbiamo un 2024 ricco di cantieri che spero non impattino molto sulla viabilità cittadina.